Le vie degli artisti, un nuovo progetto multimediale firmato IPA, insomma per valorizzare i valori o comunque i gioielli artistici del territorio. Ma dal punto di vista pratico, come funziona questo progetto? Sappiamo che ci sono insomma delle cartoline, delle mappe, un'app, insomma ci spieghi un Sì. attimo? Allora, noi abbiamo creato delle mappe interattive, mappe cartacee interattive. Abbiamo fatto 20.000 mappe per quanto riguarda la versione in italiano, 9.000 per la versione in inglese e queste verranno distribuite nel territorio. Inoltre abbiamo realizzato delle cartoline multimediali che possono essere anche spedite e per 2.500 cartoline sia in italiano che in inglese da distribuire ai vari comuni. Come funziona il sistema? Il sistema è molto semplice, qua dietro le cartoline e anche sulle mappe ci sono le istruzioni, si scarica gratuitamente un'applicazione, tengo a precisare gratuitamente, senza indicare nome, cognome, mail, senza nessun tipo di istruzione, si scarica l'applicazione, si inquadrano le immagini presenti sia nella mappa che nella cartolina e da lì esce un contenuto video emozionale. Questo per dare una prima immagine a quello che può essere la ricchezza del nostro territorio. Dopodiché, con i tasti presenti agli angoli del visore, noi possiamo arrivare a approdare al portale Bags for Dreams, dove ci sono tutti i contenuti estesi. Tra l'altro c'è un secondo video più lungo di approfondimento, sempre dello stesso artista. Ecco, la logica è quella di mettere insieme tutti questi valori, questo territorio, per creare sinergia e creare ricchezza.